Svanisce ai calci di rigore il sogno del Canegattì di approdare nel campionato di Serie D. Ad avere la meglio nella lotteria degli 11 metri il Biancavilla di mister Ciccio Di Gaetano. La finale di ritorno dei playoff di eccellenza, giocata al Valentino Mazzola di San Cataldo, ha avuto una cornice di pubblico eccezionale e per gli oltre 2000 tifosi di fede biancorossa vedere svanire il sogno promozione sul più bello è stata una grande delusione. Il Canegattì, per centrare l'obiettivo, aveva l'obbligo di ribaltare la sconfitta per 1-0 subita nel match di andata e già al 31esimo una zampata vincente del difensore Di Mercurio sugli sviluppi di un calcio d'angolo battuto da Giglio rimetteva tutto in parità. Nel secondo tempo i biancorossi avevano il vantaggio di giocare in superiorità numerica per l'espulsione di Angione per più di un'ora, ma non riuscivano a trovare il gol del successo, anche per una buona dose di sfortuna, quando nel secondo tempo supplementare un gran tiro di Raggi era respinto dal palo. Il sogno della squadra di Terranova si spegneva proprio in quel legno, in quanto nella lotteria dei calci di rigore ad avere la meglio era il Biancavilla, nonostante il portierone Piero Iacono riusciva a pararne due. La festa finale è per la squadra guidata con grande sagacità tattica dal palermitano Di Gaetano, tecnico di indubbie qualità tecniche e umane.